giuseppina gaetana ferreri o semplicemente giusi ferreri per non fa scordare mai di sé torna di nuovo al festival dei fiori dopo l'esperienza non particolarmente brillante del 2011 anno in cui canto il mare in mezzo quest'anno l'affascinante cantante con la particolare voce che incanto a sorpresa con il brano non ti scordare mai di me presenta due brani dal titolo l'amore possiede il bene di roberto casalino e niccolò perrienti e ti porto a cena con me di roberto casalino e dario fai le quote snai la danno a 11 volte la posta al sesto posto tra i favoriti per la vittoria finale al festival della canzone italiana 2014 in duetto con alessandro haber la bella giusi canterà il mare d'inverno un classico della musica pop italiana composto dal mitico enrico ruggeri e il cavallo di battaglia di lo cliccando sul testo delle canzoni all'interno di questo video le puoi ascoltare direttamente su youtube ricordati infine di iscriverti al canale 25 e buon divertimento grazie a tutti